Dopo lo stop di qualche settimana fa dell'amministrazione comunale all'esibizione di Simba La Rue, adesso arriva il no perentorio al patrocinio per la Maratona di Musica Trap. Si chiama Overload Festival, la non-stop che scatterà dalle 18 del venerdì santo fino alle 4 della domenica di Pasqua. Stessa la location, il padiglione di Arezzo Fiere, dedicato agli eventi privati di intrattenimento, ma il comune ha negato patrocinio e contributo economico. La Maratona in questo caso comunque si farà, il padiglione è già stato prenotato e le date fissate. Tra gli ospiti annunciati ci sono Anna Pepe e Nick Savage. Proprio quest'ultimo nome avrebbe fatto storcere il naso all'amministrazione comunale per i testi volgari, sessisti e violenti e nei cui riguardi altri sindaci avevano già chiesto di annullare i concerti. Altro artista non gradito sarebbe Rondo De Sosa, 22 anni, tra per tre pinotti del panorama italiano che lo scorso 4 febbraio era stato denunciato a Milano dai carabinieri con le accuse di porto abusivo di arma e uso di alto falso. Non è una disparità, nel senso che noi abbiamo detto no ad entrambe. Nel primo caso, quello di Simba Larou, non c'era ancora un contratto firmato da Arezzo Fiere. Nel secondo caso, purtroppo, Arezzo Fiere ha firmato il contratto e quindi è evidente che ci sono degli aspetti che a questo punto deve essere a Arezzo Fiere a definire. Noi abbiamo detto no come città perché sono messaggi che non accettiamo, sono messaggi, come ricordavi, violenti, misogeni, scurrili. E non solo perché in questo pacchetto di otto, chiamiamoli, sedicenti artisti, ve ne sono alcuni che hanno anche grossi problemi con la legge, al momento per quello che sappiamo e per quello che ci è stato detto. Quindi noi possiamo dire e abbiamo detto di no perché rifiutiamo questo messaggio. Se poi gli organizzatori e Arezzo Fiere intende continuare su questa strada, noi non abbiamo la forza di impedire un evento che però a questo punto sta diventando sempre di più un evento privato perché la parte pubblica ha messo delle barriere.